5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 4, continua! Destra 4, continua! Diventa sinistra 4, apri! Sinistra 4, apri! 40! Agli alberi, sinistra! Per sinistra 5, meno! 40! E accenno sinistro! Diventa destra 5, meno! Corta! 50! E sinistra 5, meno! Corta! Sinistra 5, meno! Corta! 40! E attenzione! Shikang! Shikang! E subito! Sinistra 3! Sinistra 3, 20! E sinistra 5! Diventa destra 4, 30! E destra 4, tonda! Destra 4, tonda! 40! Per sinistra 5, meno! Sinistra 5, meno! 20! Svalla in destra 4, diventa sinistra 5, meno lunga! Attenzione qui! Continua! Svalla in 50! Agli olivi! Agli olivi! Sinistra 5, meno! Diventa destra 5, meno! In due volte! Due volte! Destra 5, meno! Per destra 4, corta! Occhio che scivola! Destra 4, corta! Sinistra 4, diventa destra 4, tonda! 40! Svalla diritto! 30! Alcazzotto! Sinistra 6, meno! 50! In sinistra 5, in due volte! Sinistra 5, due volte! 40! E destra 6, meno! Destra 6, meno! Diventa sinistra 5, chiude! In sballo! Destra 5, apri, corta! 40! Sinistra 5, meno! Corta! Svalla diritto! 40! Alla colonna! Sinistra 4, meno! 40! In sballa in destra 6, meno! 50! Al cartello micciano! Svalla diritto! Stai sinistro! 50! Avvista! E dopo la casa! Sinistra 4, meno! Diventa destra 3! Destra 3! 80! Avvista! Agli alberi, sinistra 3! Agli alberi, sinistra 3! Diventa destra 4, due volte! Destra 4, due volte! 40! Svalla in destra 4, più! E diventa il cimitero, sinistra 2! In destra 5, meno! Continua! 30! In sinistra 5, meno! Diventa, attenzione! Tornante destro 1! 50! Avvista! Agli alberi, destra 5, meno corta! Diventa sinistra 3, più tonda! Continua! Sinistra 3, più tonda! Continua! 100! Avvista! Arrosso! Destra 4, corta! 40! Avvista! Dopo rail, attenzione! Accenno destro! In tornante sinistro 1! Tornante sinistro 1! Diventa sinistra 4, più corta! 80! Avvista! Agli alberi, sinistra 5, corta! 40! Destra 4, meno tonda! 40! E destra 6, meno corta! 40! Avvista! Attenzione! Accenno sinistro! In tornante destro 1! 80! Per tornante sinistro, torna! Tornante sinistro, torna! Diventa! Accenno destro! 50! Carrel! Tornante destro! Tornante destro! Diventa sinistra 5, meno corta! Accenno destro! Diventa subito tornante sinistro! 50! E tornante destro! 40! Tornante destro! 40! Vai così, Paolini! E per tornante sinistro! 30! 30! Per tornante destro 1! Tornante destro 1! 30! Avvista! Arrel! Sinistra 2! 30! Destra 3! Diventa! Sinistra 4, meno lunga! 4, meno lunga la sinistra! Continua! Diventa! Destra 4, meno! Destra 4, meno! In sinistra 3! In due volte diventa 2! Due volte diventa 2! 40! Avvista! Per tornante sinistro! Tornante sinistro! 1! Diventa destra 3! Più! 40! Avvista! Per destra 4! Meno corta! Diventa sinistra 3! Più corta! In destra 3! 40! Avvista! Al cartello! Destra 4, meno! Svalla! In sinistra 6! 30! In destra 4! Meno corta! 50! Avvista! Arrudere! Sinistra 3! Più! Diventa tornante destro! 30! In destra 5! Meno tonda! Diventa sinistra 6! Meno 30! E attenzione! Tornante sinistro! Tornante sinistro! In destra 5! Meno corta! 30! Ai cartelli! Sinistra 5! Meno corta! 40! Destra 5! Meno 30! Ai cartelli! Sinistra 3! Torna! Continua! Diventa destra 3! 30! E sinistra 5! Meno! Diventa 4! Diventa 4! 40! Avvista! E sinistra 4! Meno tonda! In due volte! Due volte! Diventa destra 4! Meno! Destra 4! Meno! In sinistra 5! Meno! 40! E sinistra 4! Meno tonda! Diventa destra 4! Meno tonda! 50! Avvista! Alle case! Destra 4! Più! In due volte! Due volte! Il destra 4! Diventa meno! 50! E sinistra 4! Meno corta! 40! Destra 4! Meno corta! Diventa sinistra 4! Corta! 40! Ai cartelli! Destra 4! Meno corta! 40! E svalla in destra 4! Chiude! Diventa sinistra 3! Più continua! 40! Al cartello! Accenno sinistro! Accenno sinistro! In destra 4! Più più tonda! Apri! 80! E sinistra 4! Tonda! Sinistra 4! Tonda! Diventa destra 4! Meno tonda! Chiude! Occhio qui! Chiude! 60! Vai per destra 5! Destra 5! Diventa meno! Continua! 80! Arrel! Sinistra 5! Meno sul ponte! E svalla diritto! 100! Vieni! Vai così Paolo! Destra 5! Corta! 50! E sinistra 4! Meno sul ponte! 50! All'albero! Destra 4! Più apri! 200! Vieni! Vai così! 200! E sinistra 5! 20! Diventa tornante sinistro! 2! Diventa tornante sinistro! 2! 20! Per destra 5! Corta! Destra 5! Corta! Diventa sinistra 5! Meno! Diventa destra 5! Corta! Diventa sinistra 6! Meno corta! Diventa destra 5! 4 più! 80! 80! Svalla in sinistra 4! Tonda! Chiude un po'! Chiude un po'! Diventa destra 4! Meno tonda! 20! 20! Per sinistra 5! Meno! Diventa all'albero! Tornante destro! Scivola! Tornante destro! Scivola! 30! E destra 6! Meno corta! Diventa sinistra 5! Meno corta! 50! E destra 5! Meno tonda lunga! Diventa 4! Per accenno sinistro! 20! Accenno sinistro 20! Sinistra 4! Diventa accenno destro! 40! E sinistra 6! Meno corta! 20! E attenzione! Tornante sinistro! Chiude! Diventa destra 6! Meno corta! 40! Per destra 5! Diventa 4! In tornante destro! 4! Diventa tornante destro! Accenno sinistro! 40! Sinistra 4! Meno tonda! Continua! Svalla! In destra 4! Più più! Due volte! Destra 4! Due volte! Più più! 40! Ai cartelli! Sinistra 6! Meno 100! A pista! 100! A pista! Alla baracca! Destra 4! Meno! In due volte! Chiude! Due volte! Chiude! 40! E sinistra 3! In due volte! Diventa 5! Meno! Sinistra 3! Due volte! Diventa 5! Meno! 50! E destra 6! 40! E agli alberi! Sinistra 3! Agli alberi! Sinistra 3! Diventa! Destra 5! Meno! Diventa! Sinistra 4! 40! Destra 5! Diventa! All'albero! Destra 5! Diventa! All'albero! Sinistra 3! 20! Per destra 4! Meno! Diventa! Sinistra 4! Meno! 20! E destra 5! Meno! Sinistra 4! Meno! Destra 5! Meno! 40! Svalla! Diritto! All'albero! Destra 5! Meno! Corta! 80! Vai Paolo! Per sinistra 4! Meno! 80! A vista! 80! A vista! All'albero! Destra 6! Meno! 20! Per sinistra 6! Meno! 40! Svalla! Svalla! Svalla in sinistra 5! Più! 40! Per sinistra 6! 50! E svalla in destra 5! Meno lunga! Continua! Chiusa! Diventa! Sinistra 6! Meno corta! Sinistra 6! Meno corta! 40! Agli alberi! Sinistra 6! Meno corta! 100! Alla casa! Destra 5! Meno! Destra 5! Meno! 80! E sinistra 5! Meno! 30! Sinistra 5! Meno 30! Per destra 5! Meno! 80! Occhio che c'è il fine qui dietro! Vai così! Per fine!